Nonostante risenta del rallentamento dell'economia, il mercato dell'auto cinese rimane in pole position in termini di volumi. Lo sanno bene i grandi produttori stranieri che al salone dell'auto di Shanghai scaldano i motori con un'ampia gamma di nuovi modelli. A fronte di vendite cresciute solo del 3,9% nel primo trimestre, una frenata rispetto agli anni scorsi, case come Renault e Nissan preferiscono vedere il serbatoio mezzo pieno. Quest'anno le previsioni parlano di oltre 25 milioni di auto vendute. Ma per fare soldi bisogna spendere soldi. A testimonianza arrivano le cifre degli investimenti in capacità produttiva in Cina. L'anno scorso hanno superato i 12 miliardi di dollari, più della metà del totale globale. L'americana Ford, dopo aver inaugurato una fabbrica, ne ha comprata un'altra da un produttore locale. General Motors e la tedesca Volkswagen puntano entrambe a raggiungere quota 5 milioni di autoprodotte l'anno.